Dai Prendi i pesi, stellina Ragazzi, questa clip Questa, non questa Questa clip, questa qui Questa clip Dai Prendi i pesi, stellina Ne dobbiamo fare almeno un'altra Concentri, datti un obiettivo Fai anche un bell'urlo di guerra, dai Oh Che gli è passato Perché mi immagino la mente Di Luca Che nel frattempo Paolo gli ha detto, fai un urlo Nella mente lui ha detto, adesso faccio un urlo U U di guerra, dai U Questa, quella è una delle mie clip preferite Degli ultimi, tutti gli anni Che ho vissuto Sì, avventura